falò d'estate di francesca ghiribelli son vaghi i sogni che stringono il domani su lingua di fuoco dal cielo rubate fui dentro le lacrime dell'inverno e rosa diventai sepulta nella neve per tornare indietro foglia vestita di scarlatta il tempo volteggia nella rumba dei sensi e io da tenera infiorescenza maturo la mia consistenza da piccolo baco di seta avvolta dai respiri sognanti della rugiada mi sveglio in una notte solitaria ritrovandomi mattutina negli ancestrali spiriti di un viaggio senza arrivo in cui fiamma spira nel vento ed io brucio le dita fate di desiderio in questo magico falò d'estate